Sì, la faccio io. Sigla. Sigla. Amici, ciao. Siamo molto felici. Io e finalmente vi posso presentare qui in carne ed ossa, in casa, in salotto, sotto i cuscini, Raul Moretti all'arpa, l'arpa elettrica. Prova a girarla appena così di fianco, così vedono che c'è l'arpa a favor di popolo. Ecco, così, bella, fantastica. Eccola, c'è l'arpa. È invisibile, ma c'è. Siamo molto eccitati, dicevo, perché domani esce il nostro nuovo lavoro di brani inediti. E sono molto contento, anzi adesso passo anche il microfono al mio frades Moretti, perché è giusto anche... No, così, ma in effetti si sente secondo me, ma fa più figo se ti passo il microfono. Cosa dobbiamo dire? Oggi è, diciamo, la vigilia dell'uscita di Animas e infatti vorremmo proporvi qualche brano dal vivo che non guastano. Volevamo soltanto dire che in questi ultimi anni di difficoltà estrema per la musica dovuto a questo fermo biologico dovuto alla crisi pandemica, ha fatto sì che noi mettessimo a punto queste canzoni che già avevamo nel cassetto, ma che sono venute, diciamo, così in modo naturale, metterle per scriverle nelle tracce digitali e non solo, e coinvolgere appunto alcuni amici, fraterni e musicisti d'eccezione. Ecco, Raul Moretti. Grazie Beppe. Mi fa piacere partecipare a questa format che ti sei inventato in questi giorni di noia mortale. E sì, oggi è davvero speciale, tant'è che appunto come ogni vigilia, la vigilia si festeggia insieme e infatti sono venuto qua a Sassari. Ma tutto estremamente nella norma, nel senso che poi c'era un motivo ufficiale per cui era lecito spostarmi in zona arancione, lo voglio dire chiaramente. Stiamo mantenendo una distanza ben più che sufficiente, quindi insomma stiamo rispettando tutte insomma, le norme a cui ancora dobbiamo attenerci. Nell'attesa finalmente di riprendere dal vivo, riportare la musica che già facevamo prima con i lavori precedenti che accennavi, Sincanto e Incanto Rituale, il nostro omaggio a Maria Carta, e speriamo questa estate anche questi nuovi brani che in qualche modo quest'oggi vi accenniamo, per incuriosirvi domani ad andare ad ascoltare questo disco che arriverà poi anche in formato fisico. Prenotate le coppie e scoprire, oltre al nostro sound, al nostro suono, questa meravigliosa compagnia viaggiante che si è aggiunta a noi impreziosendo questo lavoro. Davvero grandissimi artisti, grandissimi amici di cui noi non finiremo mai di esprimere la nostra gratitudine e gioia ed emozione per la loro partecipazione. E quindi facciamo un po' di musica allora, proprio l'annunci tu. Animas è il disco e... Animas è anche il pezzo che faremo, dove ci sono due carissimi amici che partecipano in modo attivo, come Daniela Pes, l'unica femminuccia insomma di questo progetto, e Massimo Cossu, che ha fatto delle chitarre strabilianti.
Intanto io ringrazio per i commenti che lasceranno, ovviamente dovete cliccare la campanella, dovete mettere i like, insomma fate tutte le cose che necessitano, diciamo, la sopravvivenza su YouTube. Siamo già a 4 minuti e 5 minuti e non abbiamo ancora suonato una nota, è un record pazzesco. Lucia Latte, Thomas e Michael, Maria Franca Dettori, cioè mia sorella, quindi giochiamo in casa. Vi ricordo che questo è un appuntamento mattutino, in genere andiamo in onda alla sera, però poi stasera possiamo riguardarcelo e condividerlo in più parti. D'accordo? Animas. Ánimas que viulas de ogues, finza su che lo ciuche, arcana sapiesa, terra che ne malesa, mare che luce sanesa, arcana sapiesa, terra che ne malesa, mare che luce sanesa. Ánimas, ánimas buonas, ánimas, anima in socorro, femmina insammirada, che nomina este pedra, ispera di sit, popula simpacchetta armonia, dagli alveschi da singelata, sognos de piscinia, dagli alveschi da singelata. Ánimas, la cervesca da singelata. Ánimas que viulas de ogue, finzarse que lo ciuche, olende cantande, brincande sperande, da cerveschi da singelada, olende cantande, brincande sperande, da cerveschi da singelada. Anima, la cerveschi da singelata. Ánimas, ánimas buonas. Ánimas
tierra espera decido popula sin paquete de armonía esa refresca cingelada sognos de piscini esa refresca cingelada ánimas la cerveza cingelada ánimas E ringraziamo per i commenti Sabrina, tutti quelli che stanno commentando sono scritti talmente in piccolo che non riesco a vedere, però insomma sono diversi. A quest'ora del mattino, all'ora di pranzo, che in genere si prepara la pasta asciutta per i nostri ragazzi che sono o in DAD o a scuola. Ed io che sono Carletto, l'ho fatta nel... Allora, vuoi dire qualcosa degli ospiti? Sì. In questi sì, uno su tutti, ma il maestro Franco Mussida, un altro su tutti, il maestro Paolo Fresu, un altro su tutti, Gavino Murgia, altri su tutti, quelli di questo brano che stiamo andando a fare, Oro e Diamante, i Cordas e Canas, mannaggia la miseria, non lo so, delle istituzioni della musica, world music, non solo regionale ma mondiale. E poi sono talmente tanti. Beh sì, Davide Van der Sfros, e dopo magari facciamo un accenno di un brano della sua lingua che abbiamo fatto in dialetto stintinese e in dialetto comasco, però anche per omaggiare l'uomo del lago. E io sono l'uomo dell'acqua di mare e lui è l'uomo dell'acqua dolce. Quindi si chiama il pezzo Omini Deva. Ma i tenores di Bitti Remunelloco, i tenores e Concordo di Orosei, Flavio Ibba, Andrea Pinna, Giovannino Porcheddu, Federico Canu, Massimino Canu, Stefano Agostinelli e Max Brigante, che non menzioniamo quasi mai, ma in realtà hanno fatto un lavoro preziosissimo. Sto dimenticando. I Fantafolk per Sardus Pater, certo, Sardus Pater. Ecco, la nostra regia da Cracovia ci agevola con tutti, diciamo, Lorenzo Pierovon, mannaggia, certo, ce lo stavamo dimenticando. I suoi fantastici voli vocali ha impreziosito l'unica cover. Sì, poi un grande entusiasmo da parte di tutti, veramente dello staff tecnico, a tutti gli ospiti che hanno partecipato, si sono donati in toto, col cuore in mano, per amore della musica. Come ho scritto anche nel post, io ho scritto grazie al cubo. E niente, io vi farei sentire quest'altra canzone dedicata, possiamo dirlo? Devi tradurre, io sto urlando, ma mi sa che la voce poi non arriva. No, ma mi sa che arriva. Chiedo conferma alla regia, arriva la voce di Raul? Chiedo confermi alla regia, arriva poco la voce di Raul. Allora tu urla. Urlo, ho già fatto. Ok, sta urlando. L'arpa arriva invece, sì. Quella arriva, l'importante è quello. Meglio, dice, meglio. Ok, bella. Allora, dicevo, abbiamo deciso di aprire il disco con una canzone dedicata a Maria Carta, un po' per ringraziare questa artista una volta ancora in più. Con il disco dell'anno scorso volevamo iniziare con come abbiamo chiuso l'anno scorso, no?
con un omaggio in lingua italiana con una strofa in sardo. Quindi non ve la sto a tradurre perché è palese, è in italiano. Il titolo è Oro e Diamante. Il tuo viso, le tue mani, la tua voce, l'energia, la speranza, la magia, il tuo sguardo, la saggezza, la volontà, il tuo canto, la tua vita, la tua croce, la tua croce, la melodia delirante, tradizionale ritmo incessante, così profondo, così leggero, il tuo cuore di diamante, il tuo cuore di diamante. La bellezza così antica, così vicina, così distante, così leggero, così profonda, brilli d'oro e di diamante, brilli d'oro e di diamante. Brilli d'oro e di diamante. Mamma e spose su dolore, fisi vizza del suo amore, cara manna de Maria, oh che tu che te Maria. Mamma e spose su dolore, fisi vizza del suo amore, cara manna de Maria, oh che tu che te Maria. Le pialuche te Ninnia, cara manna de Maria, le pialuche te Ninnia, le pialuche te Ninnia. Una melodia delirante, tradizionale ritmo incessante, così profondo, così leggero, il tuo cuore di diamante, il tuo cuore di diamante. La bellezza così antica, così vicina, così distante, così leggero, così profonda, brilli d'oro e di diamante, brilli d'oro e di diamante. Brilli d'oro e di diamante. Bene, questa era Oro e Diamante. Alcuni ci dicono, vabbè, sono già dei commenti, conferma che la voce di Rosa non si sente bene, invece l'arpa sì.
Chiedono anche se nei giorni a venire faresti stintinese. Non riesco a capire. Se vai a Stintino. Sì, veniamo a Stintino. Prossimamente veniamo a Stintino. Sì, dopo facciamo anche un pezzettino del pezzo di Stintinese, lo facciamo. Quindi, questa era Oro e Diamante. Facciamo una cosa di Stintinetto. No, io direi fare un pezzettino di Sardus Pater e un pezzettino di quello, no? Pezzettino. Sì, tutta. Parla un po'. Un pezzettino? Un popottino, direi. Comunque, se vi è piaciuto, io vi chiederei di mettere un like. Lo so, sono ripetitivo, però ci sta. Ci sta. E quindi mettete un like, ma più che altro portate gente a iscrivervi al canale. A iscriversi. E poi soprattutto ascoltate il disco da domani. Da domani il disco su tutte le piattaforme digitali, Spotify and all over the world, Amazon, Apple Music e quant'altri, insomma. Prenotate soprattutto la copia fisica, che speriamo di incontrarvi durante l'estate, di darvela di persona, se no ve la inviamo anche. Si può fare tutto attraverso PayPal, e poi vi darò anche, anzi magari Matteo lo scriverà, il mio indirizzo PayPal è molto semplice, beppedettore65@gmail.com. Magari questo lo può scrivere e mandare in sovraimpressione il nostro buon Matteo Bortolo from Cracovia. E poi niente, adesso suoniamo Sardus Pater. E tanto che di nasie so che lo che giughe desunie siamo spaliente sa notte sadie cantana José Verano Ambroso e Sumeria Manzano Semus ponende a concordo su solo Sardus Pater nos perdone Justo pranto amargura alta hermosura Deus nos done déjame que en custa danza no amistades colentes arroba Chuquende soberanía hasta gente mía amore piquería in questa vita tu esos errores estima a samuda se luna su suore uno lizzo e mare uno flore se ponende a concordo su solo se torrende a succhero su sole Sardus Pater nos perdone justo pranto amargura alta hermosura Deus nos done déjame que gusta danza no amistades colentes arroba Chuquende soberanía
aspettando e ne nasie giocare qui giocare sonne Sardo spatto non sperdone. Alla fine l'abbiamo fatta tutta. Non so perché ne facciamo sempre un pezzo, perché dura il triplo la canzone, noi ne facciamo sempre un pezzettino, cioè tutta. Allora, dai, in questa canzone ci sono come ospiti Fanta Folk, ma non solo, Massimino Cano e Federico Cano, che hanno suonato le percussioni, Federico e Massimino il basso. Che non sono fratelli. No, e neanche quelli. Dai, sì, quale facciamo? Sì. Non si ricorda bene, ma anche questa canzone è istintinese, si chiama Omnideba, parla di una tragedia per quanto riguarda quello che canto io in dialetto, di una tragedia che è avvenuta durante la seconda guerra mondiale a un personaggio distintivo che si chiama Zio Turillo, che perse i suoi figli a mezzo di un mitragliamento di un sommergibile che affondò la barca, e si salvò purtroppo soltanto Zio Turillo, mentre i suoi 2 figli non ce la fecero. Mentre la parte di Davide, che ha scritto lui di suo pugno, parla di un'altra vicenda che accadeva, insomma, al confine con la Svizzera, no? Per portare le sigarette ad oltre Par del Lac. E quindi questa lotta con il finanzieri e i contrabbandieri. È un classico, mi dice, conferma il Comasco che insomma questa cosa qua era molto in voga allora, ma comunque sono le disquisizioni che accadono nei posti di confine, dove si cerca di trovare un modo per sopravvivere anche con lavori ad alto rischio e in periodi veramente difficili. Questo che stiamo passando è un periodo veramente difficile, non come quello che hanno passato i nostri amici di queste vicende appena accennate, insomma. Andiamo? Voga, voga e remma anche il mare, di evasoli e sali. Voga, voga e prega con le mani, sciumpiati dallo freddo e dallo cuore. Ale, chi non vivo assai, a da poi di chi si chioglie, ve caraggio lo ci doi. Ale, ale, ancora un altro poco, chi si deupo, già ve la faremo. In casa già sai settani, se gli inglesi non s'agattani, a più di animali, siamo in mezzo mare. Tutta la gente è pasimata, dagli zocchi di lipari, siamo a moglio in mezzo mare. A quanta me, a quanta te, a chi su capor che ancora non sei morto, ma quanta te, ma sci,
Adasi, viaggia senza fa fracas, che quel che ferma è il cancamo de nas. Guarda quanta acqua che gente traversa per portare sigarette dall'altra parte del lago. E potevi anche vesme vestite finanziere e mere contrabbande de che te le che è sempre quel confine, il destin che tira il dado e noi scondugio in mezzo ai spin. La luna troppo netta come luce della ciguetta, la strada senza luce, il cœur che più vus. E in mezzo a questa noce quanti oggi ha detto che su monti chi si stragattani già sembra conzi alle tripi e quanti massi semmo miniteva alle triti e quanti a dare da chi su monti si stagattani già semmo a conza alle triti e quanti masci. Semmo minideva. Nous avons fini esta diretta. Beh, siamo arrivati al massimo della diretta, sono 32 minuti primi, anzi 33 fra poco. Se vi è piaciuto, mi raccomando, mettete like, portate gente a iscrivervi al canale YouTube, Beppe Dettori YouTube. Per quanto riguarda le copie, potete già prenotarle e anticipare, se volete, la spedizione a casa su beppedettori65@gmail.com, PayPal. E ancora grazie per tutti i commenti, che insomma vi sentiamo vicini e sentiamo molto forte il vostro calore. Allungo il microfono a Raul Moretti, che vi saluta da quel ramo del lago di Como. Ciao a tutti, ci vediamo presto, speriamo dal vivo. Dai, speriamo dal vivo. Ok, io direi che si è fatta una certa, possiamo chiudere qui.